Proteste a Licata e Canicattì per la crisi idrica e intanto da oggi dovrebbe esserci il ritorno alla normalità. Ancora buio nelle strade di San Leone e dopo 2 mesi c'è chi auspica l'intervento della magistratura. Calato il sipario sulla festa di quartiere a Fontanelle, iniziative lodevoli da parte degli organizzatori. Per lo sport, nuovo allenatore ad Aragona, fallisce il sogno del Camarat fermato dalla sfortuna e da una partita di ritorno discutibile. Bentrovati da TVA Notizie. Proteste per l'acqua a Licata e Canicattì, dove però è stata scarsa la partecipazione. Vediamo. Gianluca Mantia, il giorno è arrivato, quello della manifestazione per l'acqua. La piazza è già adeguatamente piena, quindi c'è un primo riscontro da parte della gente. Sì, eccoci, ci siamo. Oggi si parte con la manifestazione, sarà un punto di partenza per quanto riguarda il lavoro del nostro comitato per dare una mano alla collettività licatese a rispondere a quelle che sono le necessità del servizio idrico. La piazza è già quasi piena, ma ci aspettiamo ancora tantissimo altro coinvolgimento da parte delle persone. Licata sta rispondendo a questa chiamata per la difesa dei diritti. Oggi porremo quelle che sono le nostre proposte da comitato per dare le nostre soluzioni sia sul lungo termine che sul breve termine. In questo momento sappiamo di chi sono le responsabilità rispetto alla condizione attuale della gestione idrica e quindi vorremmo che questi soggetti non avessero più il potere di assoggettare la popolazione licatese e agrigentina tutti. Nel frattempo ricordiamo che anche a Canicattì i ragazzi stanno manifestando, quindi uniti insieme per difendere l'acqua pubblica. Angelo Nescente, piazza Carmine piena di gente che manifesta per l'acqua. Quali sono le richieste che vengono portate avanti da oggi e immaginiamo anche per il futuro dal comitato neocostituito? Allora, intanto questa manifestazione diventa importante per la città perché è la partecipazione che dà forza alla struttura cittadini e al comitato stesso. È chiaro che questo non è la fine di un percorso ma è l'inizio, quindi da domani per noi inizia il lavoro vero, cioè quello di strutturare il comitato e quindi avere sedi a Licata, a Canicattì, a Campobello, a Ravanusa, in maniera tale da creare un coordinamento unico capace di fare proposte e di chiedere diritti. Allora diciamo nome, cognome e ruolo. Giovanni Canda, fondatore del gruppo di agricoltori Coltivazione in Serra Tunnel nel campo aperto. Voi fate una battaglia dal vostro punto di vista per l'acqua nelle campagne da decenni. Qual è la situazione adesso, in questo momento? Gli invasi pieni nel corso dell'inverno bastano o siamo al punto di partenza? Il problema principale è che l'acqua che è caduta dal cielo, è caduta copiosa quest'anno, come sempre è stata buttata a mare, viene sversata a mare. Questo perché? Perché le dighe in gran parte sono interrate e quindi a causa di problemi strutturali che ci potrebbero essere l'acqua viene sversata a mare e non finisce nelle campagne. L'altro problema principale è che non vengono e non sono mai state costruite le condotte, non abbiamo mai stata costruita la condotta della diga Gebesi, non è stato completato il progetto della condotta della diga San Giovanni, così come abbiamo il problema della diga Comunelli che è interrata e anche in quel caso abbiamo un problema di condotte. Quindi questo è uno dei problemi principali, ma a contempo non sono stati sviluppati altri progetti che erano in essere o comunque di cui si è parlato. Penso ad esempio al depuratore, il famoso depuratore che doveva depurare le acque reflue, doveva portarle nella zona di Sant'Olivo e poi farle cadere per ricaduta nelle campagne e quindi questo avrebbe agevolato per circa 2 milioni di metri cubi di acqua le campagne. O penso ad esempio l'anno scorso è stata fatta una manifestazione sul dissalatore ma poi non ci sono stati dei risultati. Anche quello potrebbe essere uno dei tanti progetti da portare avanti che sicuramente porterebbe agevolazioni agli agricoltori che hanno reso grande questa città ma che hanno avuto veramente poco se non nulla soprattutto dalla politica.
Alfonso Buscemi, malgrado Licata sia tra le città che soffre meno l'acqua, il problema dell'acqua quest'anno, la città oggi è in piazza per manifestare insieme a Canicattì e insieme ad altre piazze che scenderanno in piazza nei prossimi giorni per lamentare i disagi. La CGIL è qui presente col massimo rappresentante provinciale. Qual è la situazione dal vostro punto di vista e che cosa si può fare? Il problema non è semplicemente legato alla contingenza di oggi, ieri, domani. Qui c'è un problema grave, così come è strutturato sia il servizio che l'organizzazione regionale rispetto alla gestione e distribuzione delle reti, quindi bene si fa a scendere in piazza per sollecitare la politica regionale in primis. Il governo regionale deve smettere di regalare soldi alle società private come Siciliacque, ai quali gli si danno soldi, gli si danno le strutture, vedi il dissalatore di Porto Empedocle, e poi si consente a questi di comprare acqua a pochi centesimi per rivenderla ai cittadini con oltre i 40 centesimi. In questo contesto chiaramente si va in sofferenza e quindi tanti cittadini rimangono senza acqua. Oggi Licata la soffre meno, ma ci sono altre realtà che la soffrono in maniera maggiore. Il mese prossimo probabilmente si inverteranno le parti. L'altro problema è legato alla mancanza delle reti idriche in pezzi importanti delle città. È arrivato il momento, e già siamo in grave ritardo, laddove si progettino anche le realizzazioni di queste reti idriche assenti. Ci sono interi quartieri che possibilmente 30-40 anni fa, 20 anni fa erano dei quartieri satelliti, oggi sono le città, le nuove città. Queste reti vanno costruite, così come i sindaci devono capire che la legalità va sostenuta a partire da essi stessi. Ci sono 4-5 sindaci che prendono l'acqua per le proprie utenze, asili nido, municipi e tutte le strutture del municipio, e non la pagano. Si dovrebbero vergognare, perché padri di famiglia, onesti, cittadini, famiglie intere che fanno sacrifici pagano l'acqua e poi i sindaci non la pagano. Questi 5 comuni mandano in sofferenza AICA, quindi non possono rispettare i contratti nel puntuale pagamento come è doveroso fare verso Siciliacque, e questi fanno venire meno l'acqua. Come vedete poi si innesca un meccanismo nel quale manca l'acqua, siamo in prossimità di un'estate e tutto questo va rimarcato oggi, laddove la sofferenza in alcuni ambienti è minore rispetto al mese di luglio e di agosto. Gero Nobile, presidente CNA Canicattì, e Laura Scrimali, comitato civico Acqua Bene Comune. La manifestazione di oggi ci si aspettava più gente obiettivamente, e soprattutto i commercianti, titolari di bar, ristoranti, pizzerie. Perché? Cosa succede a Canicattì? Si è solo leoni da tastiera? Sì, purtroppo è più semplice ovviamente aggrapparsi ad uno schermo, scrivere dietro una tastiera, lamentarsi di tutto quello che non va, e come sempre esporsi diventa il vero unico grande problema. Tuttavia a noi non interessa, nel senso che siamo talmente consapevoli e convinti della gravità della situazione che anche un numero basso di partecipanti riesce a dare senso a tutto quello che si è organizzato. Il comitato si è mosso per difendere il diritto primario, è un diritto umano fondamentale quello che ci viene negato, e noi dobbiamo lottare anche in 50. Dopotutto è l'intervento di ragazzi di 19 anni che questa mattina vengono con dei cartelloni, è proprio l'intervento che dà voce alla speranza, dà voce alle generazioni future, che sono quelle che di fatto detengono il potere di cambiare le cose. Quindi per noi è già un grande successo aver avuto la risposta di una fascia d'età così bassa, chiamiamola bassa, in realtà sono maggiorenni ovviamente, però siamo veramente fieri di questo tipo di risposta, perché si vede che la rassegnazione non colpisce in realtà il giovane, ma colpisce una classe di età che è provata ed è stanca di dover manifestare, doversi esporre per non ottenere nulla in cambio. Noi questo lo possiamo cambiare, le cose cambieranno soltanto finché ci crederemo, e noi non ci arrenderemo mai, anche se siamo 20.
Tra l'altro la situazione è precipitata negli ultimi giorni perché con la rottura della conduttura di Sicilia Acque non arriva l'acqua corrente a casa, non c'è acqua nei pozzi, gli autobottisti non possono prelevarla, siamo in estate quasi, cioè, la situazione sta diventando pesante. Esatto, paradossalmente la situazione si aggrava sempre nei momenti di maggiore necessità per i cittadini. Purtroppo diciamo, siamo impotenti rispetto alle istituzioni, però la voce più importante è quella del popolo che subisce la gravità della situazione, per cui siamo pronti a non fermarci, ad andare avanti, a fare dei sit-in nelle città di rappresentanza provinciali, quindi Agrigento nel caso specifico. Ancora nel 2026 facciamo il sit-in per l'acqua, è semplicemente una vergogna. La manifestazione si tiene in contemporanea con l'Icata, qui cosa chiediamo? Allora, io come rappresentante della CNA, quindi rappresento la piccola e media impresa e gli artigiani, la cosa che mi preme di più vedere un artigiano, un pasticcere, quando la mattina apre la saracinesca e manca l'acqua, è un grandissimo disagio, quindi una mancanza di introito alla propria azienda. E poi perché dare l'acqua a questi esercizi pubblici con la turnazione devono avere recipienti? L'acqua, questo esercizio deve avere tutti i giorni, l'acqua pubblica, quindi acqua pulita, acqua da bere, quindi qua parliamo di alimentazione, quindi non possiamo mettere noi recipienti in casa per erogare acqua, per fare la pasticceria, la panificazione. L'acqua deve essere giornaliera, H24, non a ore o in scadenza con la turnazione. Cosa chiede il comitato? Noi chiediamo delle risposte concrete, siamo stanchi di essere accontentati da provvedimenti che per carità sono necessari ma sono comunque temporanei e non sono strettamente legali, perché parliamo qui di autobotti che per carità, torno a dire, ci hanno aiutato, grazie agli autobottisti noi riusciamo ad andare avanti, ma non è la regola è che ci sia una fornitura continua, costante. Quella dell'autobot è una situazione temporanea, è una situazione di emergenza. Noi chiediamo e pretendiamo che la situazione venga regolarizzata, che si torni, anzi si inizi a vivere in una realtà, in un paese civile, dove quello che ci è dovuto ci deve essere dato, senza discussioni. Questo chiede il comitato. Intanto sono stati ultimati da Sicilia Acque i lavori lungo l'acquedotto del Fanaco in territorio di Casteltermini. Da oggi dovrebbe esserci il graduale ritorno alla normalità nella distribuzione idrica che riguarda anche l'ospedale di Agrigento San Giovanni di Dio. Cambiamo argomento. Alcune strade del centro di San Leone al buio da 2 mesi. Inutili le segnalazioni al comune. Una emergenza lasciata in eredità alla nuova amministrazione comunale di Agrigento è sicuramente quella del buio che ormai interessa tutti i quartieri. Un caso emblematico si verifica a San Leone, dove da oltre 2 mesi non si riesce a ripristinare l'illuminazione pubblica nelle vie Leopardi, Pascoli, Eolo e Martoglio, strade popolate, soprattutto d'estate. Un problema che comincia a preoccupare i residenti, che hanno chiesto al comune di effettuare gli interventi necessari per far tornare la luce nelle loro strade e superare la paura che si avverte con l'oscurità, ma finora è stato tutto inutile. Qualcuno, considerata l'impossibilità di comunicare con gli uffici preposti, si è rivolto alla stampa e anche noi abbiamo cercato di saperne di più. Nostro interlocutore, il dirigente pro tempore, responsabile dell'ufficio tecnico comunale. C'è da dire che eravamo alla vigilia del passaggio di consegne tra il sindaco uscente e l'insediamento del nuovo sindaco. Per me, ci risponde l'ingegnere dirigente dell'ufficio tecnico del comune di Agrigento, domani è l'ultimo giorno di servizio, essendo terminato il mio incarico che cessa automaticamente con il mandato del sindaco. Lo stesso dirigente ci invita quindi a chiamare l'architetto dell'ufficio tecnico responsabile del servizio che si occupa di illuminazione pubblica. E qui l'ostacolo diventa proprio insormontabile.
ma il telefono dell'architetto squilla ripetutamente a vuoto, con il risultato che a San Leone, nelle vie Leopardi, Pascoli, Euro e Martoglio, le lampade dell'illuminazione pubblica restano ancora spente e non sappiamo fino a quando. A questo punto l'auspicio è che ad intervenire per risolvere il problema, oltre alla stampa, siano gli organi preposti alla sicurezza pubblica, perché il buio favorisce i delinquenti che hanno vita facile nel nostro caso, grazie proprio alla latitanza del comune di Agrigento. Aggiungiamo che San Leone non è purtroppo un caso isolato, visto che il problema del buio esiste da sempre nel popoloso quartiere di Fontanelle, anche qui regolarmente ignorato dal competente ufficio comunale. Dolore a Licata per la tragedia consumata sulla spiaggia di Marianello, dove una bambina di 7 anni, originaria di Ravanusa, ha perso la vita per un malore. A salvare la piccola non è servito l'intervento tempestivo dei soccorritori. La bimba è morta sull'elicottero del 118. I rischi del lavoro sotto il sole. L'intervento del presidente della regione Schifani, che ha firmato un'ordinanza. Oggi voglio parlarvi di una decisione importante che riguarda migliaia di lavoratori siciliani. Con l'arrivo delle alte temperature, lavorare per ore sotto il sole può diventare un rischio serio per la salute. Ed è per questo che ho firmato, come l'anno scorso, un'ordinanza che rafforza la tutela di chi opera all'aperto. La novità più importante è che le protezioni vengono estese anche ai rider, a quei ragazzi e ai ragazze che ogni giorno effettuano consegne in città con biciclette e scooter. Un settore che finora non era sempre considerato con la stessa attenzione. Nei giorni in cui il livello di rischio per il caldo sarà classificato come alto, sarà vietato lavorare sotto il sole dalle 12:30 alle 16. La misura riguarda agricoltura, edilizia, cave, logistica e appunto anche i rider. È una scelta di civiltà e di responsabilità. Nessun lavoro vale il rischio di un colpo di calore o di conseguenze gravi per la salute. La Sicilia vuole continuare a essere in prima linea nella difesa dei lavoratori, adeguando le regole ai cambiamenti climatici e alle nuove forme di lavoro. Proteggere chi lavora significa proteggere il futuro della nostra comunità. Il sindaco Sodano apra a tutte le forze politiche perché serve una giunta per la città. Lo dice il consigliere di Forza Italia Geraldo Alonci, il quale aggiunge che la vittoria di Sodano è sua e non di Lavardera. Secondo Alonci, il risultato delle amministrative consegna la vittoria al sindaco, ma certifica anche la forza del centrodestra in aula. Una settimana di festa a Fontanelle con un ricco programma grazie a Fontanelle Insieme, il servizio. Una settimana con tanto entusiasmo per l'edizione 2026 di Quartiere in Festa, la grande festa di Fontanelle, grazie al comitato Fontanelle Insieme. Grandi e bambini hanno vissuto dall'8 al 14 giugno una settimana con giochi, spettacoli, sport e tanto altro, con al centro un quartiere che vive sotto la spinta del comitato che coinvolge l'intera comunità. L'edizione di quest'anno è stata caratterizzata da un programma degno di nota. Venerdì e sabato sono state le giornate clou con il concerto dei Dixit. Questo è pure nostro, ragazzi. Starting our world for the cover up, manipulating the mass and controlling the people. Starting our world for the cover up, manipulating the mass and starting the people. The only God is the money and power. The only God is the sky and tower. The free nomination is a free nomination. The free nomination is a free nomination.
it's a freedom in action. Grazie. E la sfilata per le vie del quartiere di gruppi folk, carretti siciliani e cavalli. Moro, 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 moro. Sciato di nome cori, l'amore mio sei Come sempre, gli sponsor hanno risposto con sensibilità, favorendo la manifestazione che ha richiamato gente da ogni parte della città. La festa di quartiere a Fontanelle ha visto, come dicevamo, la presenza della band agrigentina dei Dixit, i 6 ragazzi musicisti vincitori del Cantagiro 2025 che si sono esibiti per oltre un'ora, presentando tra gli altri anche il brano che li ha portati alla ribalta nazionale. Al termine del telegiornale, alle 15.50 e alle 20.50, manterremo in onda una parte del concerto di venerdì nella piazzetta San Nicola di Fontanelle. Cronaca: i carabinieri della compagnia di Cammarata hanno arrestato 2 uomini già noti alle forze dell'ordine per detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti. I militari hanno fermato i 2 nei pressi del bivio Tumerrano sulla 189. A Canicattì, sequestrati sempre dai carabinieri, un pozzo e delle autobotti prive di autorizzazioni. Arturo Cantella. I carabinieri della compagnia di Canicattì, nell'ambito di mirati servizi di controllo del territorio disposti dal Comando Provinciale Carabinieri di Agrigento, hanno individuato un terreno agricolo al cui interno era presente un pozzo utilizzato per il prelievo di acqua destinata alla distribuzione mediante autobotti. Nel corso degli accertamenti è emerso che l'acqua sarebbe stata caricata su autocisterne prive delle necessarie autorizzazioni previste per l'attività di accumulo, trasporto, distribuzione e commercializzazione della risorsa idrica. Per queste violazioni sono state elevate sanzioni amministrative nei confronti di soggetti interessati con contestuale diffida alla cessazione dell'attività. Sul posto è intervenuto anche il personale tecnico del Dipartimento di Prevenzione dell'ASP di Agrigento, che ha proceduto al campionamento dell'acqua prelevata dal pozzo e dalle autobotti interessate. Le successive analisi di laboratorio hanno evidenziato la presenza di batteri coliformi con conseguente giudizio di non potabilità dell'acqua e potenziale rischio per la salute pubblica. All'esito degli accertamenti, i soggetti ritenuti responsabili sono stati deferiti in stato di libertà alla Procura della Repubblica di Agrigento.
Il terreno agricolo e il pozzo sono stati sottoposti a sequestro al fine di impedire la prosecuzione dell'attività e tutelare la salute dei cittadini. L'attività dei carabinieri rientra nei controlli svolti nel settore della distribuzione delle risorse idriche, con particolare attenzione al rispetto delle autorizzazioni previste dalla normativa vigente e alla salvaguardia della salute pubblica. Dopo l'inizio dei lavori per la cosiddetta metropolitana di superficie a Fontanelle, gli operai delle ferrovie stanno procedendo alla bonifica dei luoghi, offrendo già un volto nuovo a tutta la zona dove sorgerà la stazione. I lavori dovrebbero concludersi entro la fine del 2026 e così procedendo è sicuro di arrivarci, rispettando le previsioni. Ricordiamo che per la metropolitana di superficie, che collegherà anche con l'ospedale San Giovanni di Dio, verrà utilizzato l'attuale binario della linea Palermo-Agrigento. Una notizia curiosa, da Messina: partorisce e si laurea nell'arco di 48 ore. Protagonista una donna di 26 anni. Una doppia gioia vissuta nell'arco di appena 2 giorni. Al Policlinico di Messina una giovane mamma ha coronato 2 importanti traguardi della sua vita: la nascita del figlio e il conseguimento della laurea. Protagonista della vicenda è Diana, 26 anni, che ieri si è laureata da remoto in scienze giuridiche direttamente dalla stanza d'ospedale, a meno di 48 ore dalla nascita del piccolo Maurizio. Il neonato, venuto al mondo con un peso di 3 kg e 160 grammi, ha anticipato i tempi. La data presunta del parto era infatti fissata intorno al 20 giugno e la giovane aveva programmato di completare il proprio percorso universitario prima dell'arrivo del bambino. Maurizio però ha deciso di nascere qualche giorno prima, costringendo la neomamma a rivedere i propri piani. Grazie alla rapida ripresa consentita dal parto naturale e alla disponibilità del personale sanitario, Diana è riuscita comunque a sostenere la discussione finale e a ottenere il titolo accademico senza lasciare il reparto. Mi sento ancora un po' frastornata per le tante emozioni vissute, racconta Diana Cariolo. Ringrazio l'ospedale per la sensibilità dimostrata e per avermi agevolato anche sul piano logistico nel completare il mio percorso. Alla giovane laureata e al piccolo Maurizio sono arrivati anche gli auguri della direzione amministrativa del Policlinico. Auguriamo alla mamma e al piccolo Maurizio un futuro felice e pieno di soddisfazioni, ha dichiarato il direttore amministrativo Elvira Amata. È una gioia sapere che il nostro ospedale è stato lo scenario di un momento doppiamente felice, che resterà certamente impresso nella memoria di questa famiglia. La storia di determinazione, impegno e felicità che ha trasformato una stanza d'ospedale in un'aula di laurea, rendendo ancora più speciale l'inizio di una nuova vita per mamma e figlio. Alla neodottoressa Diana e al piccolo Maurizio vanno i più sinceri auguri dalla redazione di Onda TV e Bella Sicilia, con l'auspicio che questo straordinario doppio traguardo sia solo il primo di una lunga serie di soddisfazioni e felicità. Linea alla regia per la pausa pubblicitaria. Torniamo tra poco. Una mostra di Gianni Versace al Museo di Reggio Calabria, sua città natale. Vediamo con Margherita Trupiano. È stato un ritorno simbolico potente, quasi inevitabile. Gianni Versace è stato celebrato nella sua città natale attraverso una grande mostra che si è conclusa al Museo Archeologico Nazionale di Reggio Calabria e ha riscoperto le radici mediterranee del genio della moda e il legame profondo con la cultura della sua Magna Grecia. L'esposizione ha raccontato il legame grande tra Versace e la sua terra, mettendo in dialogo moda, archeologia ed identità culturale.
oltre 400 pezzi provenienti da collezioni private, abiti iconici, accessori, bozzetti, arredi e materiali d'archivio sono stati affiancati a reperti della Magna Grecia, creando un percorso che ha intrecciato mito e contemporaneità. Il pubblico ha potuto riconoscere nei motivi classici, nei meandri, nelle figure mitologiche e nella celebre Medusa gli elementi che hanno ispirato la visione estetica dello stilista fin dagli esordi. L'allestimento articolato in sezioni tematiche ha ricostruito anche lo studio creativo di Versace e ha ospitato installazioni multimediali e videomapping realizzati dagli studenti dell'Università Mediterranea, capaci di reinterpretare la sua eredità con linguaggi moderni. Il titolo Terra Mater ha ricordato che tutto parte da qui, dalla luce del sud, dai colori del Mediterraneo, da una terra che Gianni ha portato nel mondo trasformandola in stile, linguaggio, icona. Ad evento concluso, qualcosa è rimasto più forte del silenzio. Gianni Versace continua a vivere nella memoria di chi lo ha amato, nel genio che ha rivoluzionato la moda e in quel legame indissolubile con la sua terra e con quella Magna Grecia che ha nutrito ogni sua creazione. Perché Versace non se n'è mai andato davvero, è rimasto nei simboli, nei colori, nei miti che lo hanno ispirato e in quella luce del sud che ancora oggi illumina il suo nome. Siamo allo sport calcio. L'Aragona riparte con Fabio Picone. È lui il nuovo allenatore della formazione del presidente Luigi Monreale. Ieri la presentazione alla stampa. Cosa ti ha spinto ad accettare il progetto dell'Aragona? Cosa mi ha spinto? Mi ha spinto l'ambizione che ha il presidente Monreale. Fin dal primo giorno in cui ci siamo incontrati abbiamo avuto sempre quel sentore e le stesse vedute che ci hanno portato per il sì. Vedo che dopo il campionato che è finito è subito ripartito a 1000 carico e con la consapevolezza di far bene il campionato 21 e la stessa cosa è nata per me, quindi non è passato molto tempo per il fatidico sì. Le tue ambizioni quali sono? Le mie ambizioni sono di far bene, di portare più gente allo stadio, in primis di divertirci noi e poi di far divertire il pubblico e i nostri tifosi. Quella sciarpa al collo dell'Aragona adesso per te cosa rappresenta? Rappresenta tanto, rappresenta sacrificio, rappresenta sudore, rappresenta senso di appartenenza, rappresenta un qualcosa che unisce una comunità per intero e quindi dobbiamo rispettarla, onorarla con il lavoro, con il sacrificio quotidiano della settimana e poi cercheremo di raccogliere il massimo dei frutti la domenica. Parliamo di campo, che calcio proverai a far giocare la tua Aragona? Ma guarda, più di calcio io direi di principi motivazionali, come ti ho detto, quindi passione, voglia, senso di appartenenza e poi principi di gioco dove si baserà, voglio una squadra che sia protagonista durante la gara, che non abbia paura di affrontare l'avversario, di giocarsela con tutti e contro chiunque, a prescindere dal blasone che andremo a incontrare o altre squadre attrezzate per il campionato. Presidente, inizia l'era Fabio Picone sulla panchina dell'Aragona, come nasce questa trattativa? Ma per la verità io Mister Picone lo seguo già da qualche anno perché mi ha impressionato 2 anni fa quando eravamo nel girone C, quando l'abbiamo incontrato il Nicosia sia qua ad Aragona che poi a Nicosia. Ho avuto modo di vedere insomma, che il mister è uno che ha le idee chiare, che fa giocare bene le squadre, che valorizza molto i giovani e quindi da lì insomma mi si è accesa una lampadina e oggi abbiamo ritenuto maturi i tempi per poterlo portare qui ad Aragona e lo ringrazio perché ha rifiutato anche squadre di categoria superiore, perché ha sposato il progetto Aragona e sono sicuro che farà bene. È l'uomo giusto per tentare la scalata all'eccellenza? Ma guarda, ancora parlare di scalate mi sembra un po' prematuro. Noi stiamo cercando di mettere all'interno di questo contenitore le persone che noi riteniamo giuste
le giuste motivazioni, la giusta organizzazione. Poi è chiaro che il campo, come sai, riserva sempre poi delle sorprese. Sarà molto difficile, insomma, ripetere il campionato che abbiamo fatto lo scorso anno, questo ce lo dobbiamo dire, ma ciò non toglie che l'Aragona sarà protagonista anche alla prossima stagione. Che squadra allestirete per la prossima stagione che sta per cominciare? Con quali obiettivi soprattutto? Ma allora, la squadra che noi stiamo allestendo, intanto ti dico subito che abbiamo abbassato notevolmente l'età media. Abbiamo abbassato notevolmente l'età media perché noi vogliamo una squadra di corsa, una squadra di gamba, arriveranno tanti nuovi giocatori, cambieremo un po', diciamo, la modulazione degli allenamenti perché non ci alleneremo più la sera ma bensì il pomeriggio, aumenteremo anche la frequenza degli allenamenti, questo perché vogliamo abituare questi ragazzi a giocare, ad allenarsi in orari di gara la domenica come è giusto che sia, e poi punteremo molto anche al percorso di Coppa Italia, e quindi abbiamo chiesto anche a questi giocatori di alloggiare qui ad Aragona perché li vogliamo sempre disponibili. Presenterete domande di ripescaggio? In eccellenza ovviamente. Sì, stiamo cercando di capire se ci sono le condizioni, i presupposti, se ci sono i posti soprattutto, perché noi abbiamo comunque un buon punteggio, quindi non appena apriranno la slot, se avremo contezza che ci sono posti disponibili, noi ci faremo trovare pronti e faremo domande di ripescaggio. Ancora calcio, il Camarat del presidente Giuliano Traina sfiora l'impresa della promozione in Serie D. Una promozione che sarebbe stata meritatissima, ma fermata solo dalla sfortuna e da alcuni episodi. Ieri ad Avola è finita in pareggio dopo il gol dei cammaratesi che alla fine aveva fatto sognare. A favorire i siracusani è stato comunque il gol segnato sul campo dei Salaci al 99esimo della partita di andata, praticamente a tempo scaduto. Ma il calcio è anche questo, purtroppo. C'è da dire che ieri ad Avola la squadra di casa ha fatto di tutto per innervosire gli ospiti, con perdite di tempo non considerate dall'arbitro, che alla fine ha assegnato solo 5 minuti di recupero, troppo esiguo stando alle continue interruzioni. Ai ragazzi del presidente Traina vanno comunque gli applausi dei tifosi per l'impegno dimostrato. Con lo sport si conclude il nostro telegiornale, grazie per l'attenzione, arrivederci.